Guys, tingnan nyo yung nagkukuha ng basura. Show ko sa inyo. Yan. Driver lang ang karga niyan. Driver lang yung karga niyan, mga palangga. Yan. Di machine yan eh. Mayroon siyang pangkimpit sa basurahan. Yan. Wala dyan bababa. What you doing here? I'm looking the truck get the garbage OG. The rubbish, you know? No, mate. Where's the black bag? Ayan na guys, madami na naman yung dahon niya. Ayan, malilinis na yung dahon niya. Kaka-harvest ko lang nito eh. Inubos ko yung dahon niya, mga palangga, kasi nilagay ko siya sa noodles ko. So ngayon, tingnan nyo naman. Oh, ayan. Meron pa siyang kamuti. Ayan. Sweet potato yan, mga lalabs. Sweet potato leaves. So, nilagyan ko na sila ng eggshell. Ayan. Yung eggshell fertilizer nila, mga palangga. Ayan na. Lumalaki na sila, mga palangga. Ayan. Ganda nila tingnan. So, ito naman yung siling mahahaba. Na kulay red. So, ayan, mga palangga. Ayan, may potato ako dun, oh. May potato ako. Ang lagu-lagu niya na. Nakakaloka, lumagu-lagu na siya. Ano yan? Ba't ang haba mo na, ha? Ang lagu-lagu mo na. So, lagyan ko kayo ng lupa. Wait, add tayo ng lupa. Da tempopieno potrebbe guadagnare fino a 3.200 euro al mese, e questo soprattutto per fare gli animatori, il chef a domicilio o gli artisti. Altre voci dell'ipotetica A distanza appare compatta, come se fuoriuscisse da un'unica bocca. Solo quando il drone si avvicina si notano le emissioni da animali fumarole proprio sull'orlo del cratere. E questo risveglio, attività considerata fuori norma, fa far scattare l'allerta gialla. Qui si notano un po' male le fumarole, non famose tendenze che poi hanno messo il sole nella direzione normale, infatti sono due direzioni differenti. Divieto in vigore da oggi,
A few minutes later. Sua via d'accesso. Il modo migliore per affilare questo mostro è invitarlo a una putrida cenetta di mezzanotte. Ehi, ma che cosa diavolo è quello? Ah, non ci credo. Oh, ci sono diversi parassiti che si sono autoinvitati a questo orribile picnic, anfibi simili a grossi vermi e viscidi pesciolini biancastri. Ci sono due specie qui dentro. Ora,